No, stasera no. L'amore me l'avevi promesso, ti sentono persino i vicini. Snappi il salva sonno, sì, salva sonno, vostro, di chi vi è vicino e perché no, anche dei vicini. Un'autentica innovazione per rendere il vostro sonno profondo e ristoratore e per far sì che anche chi fino ad oggi ha cercato di dormire con voi possa finalmente riposarsi insieme a voi. Snappi è una clip nasale realizzata in morbidissimo lattice di gomma e contiene al suo interno due micromagneti ad elevata potenza. I minuscoli ma potenti magneti di Snappi il salva sonno contribuiscono efficacemente all'incremento della circolazione e aprono le vie aeree consentendo una migliore respirazione. Quindi a voi prima di andare a dormire basterà fare un semplice gesto posizionare Snappi il salva sonno all'interno delle narici.